Gioglie e Chiara Frattesi ufficializzano la loro storia d'amore, le foto romantiche su social Il cantante partenopeo e la modella hanno postato due scatti sui rispettivi profili social per ufficializzare la loro relazione Polaroide istantanee ed amore in bianco e nero. Gioglie e Chiara Frattesi hanno deciso di ufficializzare in questo modo la loro relazione nata, presumibilmente, qualche mese fa Il cantante partenopeo e la modella e sorella del giocatore dell'Inter Davide Frattesi non erano mai usciti allo scoperto ma si erano solamente fatti pizzicare durante qualche uscita romantica oppure in vacanza I fan non avevano dubbi che tra loro fosse sbocciato l'amore ma aspettavano la conferma da parte dei due che, appunto, è arrivata nelle ultime storie Gioglie, nuovo concerto a Roma nel 2025, svelata la data Gioglie e Chiara Frattesi innamorati Gioglie e Chiara Frattesi sono stati la coppia dell'estate, o meglio, quella di cui si è parlato di più sui social ma senza mai avere la sicurezza che fosse davvero una coppia Il cantante e l'influencer, infatti, sono stati paparazzati più volte insieme in Costa Smeralda, Sardegna, dove hanno trascorso le loro vacanze estive ma nessuno dei due si era mai sbilanciato troppo Inoltre, dopo un video su TikTok diventato virale, Gioglie e Chiara si scambiano un tenero bacio mentre sono a cena, qualcuno aveva insinuato che sarebbero durati da Natale a Santo Stefano perché lei non sembrava molto convinta In realtà, i due sembrano essere molto innamorati e a parlare sono anche le immagini Gioglie ha postato una semplice foto di lui e Chiara che guardano l'obiettivo mentre la modella ha condiviso uno scatto più romantico, lei e il fidanzato accoccolati a bordo di quello che sembra un aereo privato La conferma social Oltre alle foto pubblicate da Gioglie e Chiara frattesi nelle rispettive storie Instagram, in uno degli ultimi post della modella è comparso un altro indizio Il rapper ha commentato con l'emoticon del bacio e tanti utenti hanno scritto ma allora è ufficiale. Oppure quando direte che state insieme. Accontentati